Cari amiche, cari amici, siamo precipitati in una crisi economica senza venti, in una depressione che uccide la mia famiglia, che angoscia i miei collaboratori, che minaccia i miei amici e perfino i miei ospiti. Occorre imboccare la strada maestra del bocchino, qual è questa strada? Meno lavoro, meno benessere, meno giustizia. I nostri ministri hanno già messo a punto le nostre proposte che saranno principalmente volte al bombardamento dello Stato, mettendo in ginocchio le nostre famiglie e le nostre imprese. Ma devo ricordare che per i miei interessi particolari ho sempre impedito di realizzare le riforme disabili per modernizzare il paese, prima tra tutte quella della giustizia. Fino ad oggi mi sono stati rovesciati addosso incredibilmente, 50 cessi, hanno frugato ignobilmente e morbosamente nel mio culo, senza alcun riguardo per le migliaia di persone somme ed oneste che vi lavorano, dopo 41 cessi che si sono conclusi, loro malgrado, senza alcuna condanna ho rassegnato oggi stesso le mie dimissioni da ogni carica politica. Sono riusciti a condannarmi, a destromettermi dalla vita politica, rifiutandosi di ascoltare 171 testimoni negando, cito tra virgolette, l'esistenza di Silvio Berlusconi, voglio ripeterlo ancora con forza, io non sono innocente, io sono satana. Devo confessare che sono orgoglioso di aver impedito la conquista definitiva del bene comune e della democrazia. So bene quanto sia forte la vostra sfida, se ti arriva addosso, entri in un girone infernale da cui è difficile uscire. Per questo, per questo dico a tutti voi, agli italiani disonesti e consenso, è arrivato quindi davvero il momento di svegliarci, di indignarci. Per questo credo che la cosa migliore da fare sia quella di riprendere in mano il bene di Forza Italia. perché Forza Italia è giovane e bello, perché Forza Italia è abbronzato, perché Forza Italia è l'amore, dell'ofa, tutte le ore, perché Forza Italia è l'odio, perché Forza Italia è pericolo, perché Forza Italia è la catastrofe, del non sa che è il ridicolo, perché Forza Italia è il tutto, Forza Italia è la nostra democrazia. Forza Italia, Forza Italia, Forza Italia, adesso, evviiiiiva! v-v-v-v-v-v-v-v-v-v-v-Vvv-vV-vvvvv. io sarò sempre con voi, deceduto o no. Viva l'Italia, viva le dolce, viva la Fica! sto male!